Nel nome del Padre, del Figlio, e dello Spirito Santo. Amen. O Serafina Amantissima del Crocefisso, mia gloriosa Avvocata Santa Teresa, ecco ai vostri piedi un'anima, che più d'ogni altra, ha bisogno del vostro patrocinio perché, più d'ogni altra, carica di imperfezioni e di miserie, quel desiderio così ardente, che voi aveste qui in terra della salute dei peccatori, ben l'avrete ancora su in cielo, per ottenermi dalla Divina Misericordia un vero pentimento delle mie colpe, ed una ferma risoluzione di non peccare mai più. De. Impettrate. Vi prego. Al freddo mio cuore una scintilla sola di quell'amor fervidissimo. Per cui meritaste dal vostro Dio di esser chiamata sua sposa. Impettrate una sincera emendazione di costumi. E una costante perseveranza in ogni maniera di buone opere. Affinché. Contrariando sempre tutti quei bassi appetiti che mi inclinano alle cose transitorie di questa terra. Non abbia mai altri affetti che per amare quaggiù il sommo bene. Con la consolante speranza di goderlo poi in eterno con voi nel Paradiso. Padre nostro che sei nei cieli. Si è santificato il tuo nome. Venga il tuo regno. Sia fatta la tua volontà. Come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Rimetti a noi i nostri debiti. Come noi li rimettiamo ai nostri debituri. E non ci indurre in tentazione. Ma liberaci dal male. Amen. Ave, o Maria, piena di grazia. Il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio. Prega per noi peccatori. Adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre. Al Figlio. E allo Spirito Santo. Come era nel principio. Ora e sempre. Nei secoli dei secoli. Amen. Santa Teresa da Vila. Pregate per noi.